Ma non è lo stesso che ha fatto il freestyle fino a mo Il vero frero Ma perché ma dovrebbe dare la motivazione sul perché non c'è sta più il maestro Anch'io ho K.A. Io si win Mando gazzanate dai Ero B Hai conosciuto una su tiktok Si guassaggia su lip loss Invece da accontente te vi imbocca sto galipo Che a poco anche tu d'bicocchi in gola di giustezza C'hai casa nuova in due giorni frate è già una monnezza Si frate è una monnezza come la tua ragazza Se ne vuoi una gommeggiata te devi pagarla C'è mosa in sottomesso da soff... Rewind back No è perché comunque nelle canzoni bisogna anche analizzare le lyrics Frate visto che so che queste le rappa lui e poi ci mette le voci dell'altri Non è propriamente una punchline dire che la propria ragazza va pagata per averla Cioè gli stai a dir praticamente che c'hai una troia Cioè non è... Mi sa che hai inteso male l'italiano in sto caso Vuoi una gommeggiata te devi pagarla C'ha mosa in sottomesso da soffè schiavizzato Se ne era peso il didamo che t'aveva lasciato E questo il vostro streamer misogino sessista E a dilla tutta quando sto a stremanco un po' razzista Azi ve voglio bene si ma come a Lugozzi C'ha cracko quelle zone de merda spero ti ci strozzi Bro ti prendo e ti affondo rime dell'altro mondo Guarda le età di uccido non sono a lette di pollo C'ha cralo se eri in tale si veste col kimono Però al solito sfigato non ti parte il treno d'oro Non parte il treno d'oro al cazzo me lo stoppo E il treno d'oro si se voglio esco me lo compro Se sto sul mio binario me faccio i cazzi miei I vostri fan si so gli scarti della mia fanbase Così Cioè il cagrone è venuto a prendere cazzo praticamente Ma poi il cagrone pure è uguale a Zalo Comunque frate ho capito qual è il trucco avere la voce profonda Cioè se c'è la voce profonda l'intelligenza artificiale è 1000X Che è nostra Giammo E quello ucciso è E le mosini vi sono tutto contenuti da coglione C'avevo fai canzoni si pettredicenne in calore La tese non c'è sentito zicuso l'altoparlante Da cinque anni la tua carriera ormai in fase calante Sarò in fase calante c'era un altro di fronte Se un giorno FIFA fallisce te torni sotto un ponte Giammo le tue sax sono si false e bustate Tutti i bambini che ruppano la carta alla madre K frelezi ve lo sognate il nostro lifestyle Sempre sottomessi già dagli stalloni freestyle Città il mistake entro inaspettato come un gol di Totten K V di nostri ma fai vinta che te esplose il modem Cioè a te non trovo scuse le mie stream Sempre clean te stavi come un coglione accanto a fin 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 In occhio per occhio è karma la vita va così C'è chi gioca per la play to be be chissà un Champions League Ma quale Champions League? Noi due c'è molto toccabili Al massimo coi due giocate insieme ai disabili C'hai gran morto di fame da te hai rotto i coglioni Lasci le tipe per poi dedicai t'elle canzoni Sarai ton morto di fame sto sempre un passo avanti Vivi grazie le reaction sui contenuti degli altri C'ha casa e sfondo al beat lo sai che è una manata Rimanete dei percenti anche se fate i 100k Sei rosi che c'ha crone hai fatto male i conti Ma come 100k fra dei beats non li conti K stessi inserali ma perché non le fai C'ha crote una fanbase tua nemmeno ce l'hai Si molla il paro chakra non vedi che è già morto Adesso ci occupiamoci dell'altro bifolco K ringrazia Dio un futuro non ce l'hai C'hai tre secondi invece vai andando per già lo sai Vabbè si ma questo pone una fine ai 2v2 Pone una fine ai 2v2 si questa è 8 a 0 Dai